Sì, lo so, lo so, direi subito che questa era facile, in realtà no, era misteriosa, soprattutto il testo, che per me è velocissimo. E comunque questo è un testo in cui i personaggi essenziali sono Stefania Locaro Cattelli e la Bizotta, le nostre coriste, nella serata di inaugurazione della Dolce Vita, ed è appunto una canzone finalmente fatta, invece che le consuete stronzate su un tema finalmente importante, sarà una serata storta in cui ci è venuto appunto qualcosa di serio su un tema importante, e il tema importante era il collo. E' un indumento essenziale, ma che a Costanzo sta male, ci vuole avere del collo, l'indosso all'uomo in ammollo, C'è chi la porta eslambrata, e chi al contrario è dilata, si compra a coste o rasata, ma tiene la sempre lavata. C'è chi la porta, ma che a coste o rasata, è una spugna di odore, mettila fuori. Se tu la compra in nylon, oh oh, ti si riscaldò il corone, oh oh, se tu ce la entierità, oh oh, te la ti metti a Natale, oh oh, se te la compri di seta, sei ricco. Oh oh oh, se tu ce la hai mistolana, tua madre è molto famosa, la tua mi sembra un po' coordinaria, mettila all'aria. Sotto la giacca, sotto la giacca, sotto la camicia, sotto la panca, e vedo una bianca. C'è chi la compra in paillette, e sembra proprio un'iguana, c'è chi la compra in metallo, ma è leggermente scomoda. C'è chi la compra a rate, così l'indossa in estate, io l'ho comprata alla destra, senza la manica a destra, però c'è pure un grande vantaggio, lascia la respira. Se tu l'indossi coi rompi, te l'assicuro che trombi, se la porti in tintoria, quando la ritiri pagherà. Se tu la lava tua mamma, questa casa non è un albergo. Se te la lava l'albergo, questa casa non è tua mamma. E' meglio che non la lavi, tu, refrain. Sotto la giacca, sotto la giacca, sotto la camicia, sotto la camicia, sotto la panca, e spari dalla bianca. C'è chi la porta gialla, e che fa sempre i rutti. C'è chi la porta verdone, distratto per dei capelli. C'è chi la porta cacchetta, bruttina ma costa poco. C'è chi la porta oltrepassa, si impiglia e resta una strassa. Ma questo te lo posso giurare, con la cravatta sta male. E' arrivato l'uomo Ryan, col colletto di lame. I polsini in puro laicra, cucitura in poliester, hanno ucciso l'uomo Ryan. Il suo odore era inferno, riciclato in una pressa, l'hanno esposto alla Vienna. E' arrivato l'uomo Ryan. E' arrivato l'uomo Ryan.